aladin una nonna ed un bambino una casa il mulino la corsonna lì vicino acqua limpida di cristallo cresciuto come i fiori fresca estate di colori la campagna a cantare la sveglia con il gallo un ragazzo a lavorare il contadino a bangare operaio e calciatore uno sportivo con onore giorni lunghi in salita come il cammino della vita corre il vento e la speranza nell'età d'eterna danza grazie